Ciao ragazzi, io sono Andrea, bentornati sul mio canale. Oggi parleremo di come cambierà il regolamento sui droni a partire dal 2022. Infatti tra 3 anni entrerà in vigore in Europa la nuova normativa emessa dalla EASA, European Aviation Safety Agency. In questo video cercheremo di rispondere alla domanda più importante che tanti di noi si sono fatti. Cosa succederà ai nostri droni a partire dal 2022? Saranno inutilizzabili visto che non hanno la marchiatura CE? Ma facciamo un passo indietro e guardiamo ad oggi quali sono le normative. Nello specifico parliamo di ENAC, Ente Nazionale Aviazione Civile, è l'ente appunto che regola il volo sopra il territorio italiano. Se noi guardiamo nel suo regolamento ci sono 2 tipi di piloti di droni, gli aeromodellisti e i piloti SAPR. Gli aeromodelli sono dispositivi aerei a controllo remoto, senza trasporto di persone a bordo, non dotati di sistemi autonomi di volo e sono impiegati solo a scopi ricreativi, ludici o sportivi. Con gli aeromodelli il volo deve essere a vista. SAPR invece è l'acronimo di Sistema Aeromobile a Pilotaggio Remoto. È un sistema appunto, quindi è formato dall'APR, Aeromobile a Pilotaggio Remoto, senza persone a bordo, che non può essere usato per scopi ludici e sportivi, il pilota e il radiocomando. L'insieme di queste 3 cose fa l'SAPR. La grossa differenza tra l'aeromodellista e l'SAPR è la destinazione di utilizzo. L'aeromodellista volerà appunto solo per un discorso ludico, ricreativo, sportivo, mentre invece chi lo volesse utilizzare per uso professionale, per esempio se vogliamo fare delle riprese dei matrimoni, fotogrammetria, riprese televisive, monitoraggi, tutto quello che è ad un uso prettamente professionale e viene retribuito, noi dovremo essere dei piloti SAPR. Bisognerà avere un patentino, bisognerà superare una visita medica, avere il proprio drone registrato all'ENAC e bisognerà avere le autorizzazioni necessarie. Qualora noi invece fossimo dei piloti di un aeromodello, a quel punto lì non necessitiamo di nessun patentino e di nessuna visita medica, ovviamente nel rispetto delle regole di volo. Con la nuova normativa cambierà tutto e l'ENAC in questi 3 anni che ci separano da tale data si porterà avanti per tentare già di apportare modifiche al regolamento attuale per far sì di allinearlo e di prepararsi al 2022. Già da quest'estate dovrebbero uscire le prime nuove indicazioni. Non c'è ancora nulla di definito, quindi io oggi vi parlerò delle varie indiscrezioni che girano sul web. Prendetelo con le pinze. Vediamo quali potrebbero essere i nuovi obblighi e i vincoli che hanno i piloti come me dei droni consumer. Numero 1. Non ci sarà più distinzione tra uso hobbistico, ludico e uso professionale. Quindi anche un pilota non professionista potrà utilizzare il proprio drone per lavoro per scopi professionali, volando su città, su persone, senza particolari autorizzazioni, solo nelle zone in cui ovviamente è consentito il volo. Questo rimane. Vi lascio qui il mio video per quanto riguarda l'applicazione AirMap, davvero un'applicazione fantastica e gratuita che vi dice in ogni momento dove potete volare con il vostro drone. Ma torniamo a noi. Resterà vietato il volo nelle zone non autorizzate e non potremo volare con i nostri droni sugli assembramenti di persone. Però non ci sarà più la differenza, come lo è adesso, tra gli SAPR e gli aeromodelli. Ci sarà una nuova categoria che si chiamerà Open. In questa categoria, in cui saranno messi alla fine tutti i nostri droni, ci saranno 3 sottocategorie. La classificazione verrà fatta in base al peso. Le categorie saranno A1, A2, A3. Nella A1 ci saranno i droni da 250 grammi a 900, nella A2 tra 900 e 4 kg e nella A3 tra 4 kg e 25 kg. Numero 2. Nella categoria Open non servirà nessun patentino e nessuna visita medica. L'unica cosa che servirà sarà quella di fare un corso online, quindi comodamente a casa dal vostro PC, con un test finale che da quanto ho capito sarà circa di 40 domande. Numero 3. Il volo sarà permesso ad un'altezza massima di 120 metri. Qualora ci fosse un ostacolo più alto di 90 metri, l'altezza può essere incrementata di altri 30 metri per una questione di sicurezza. Il volo è permesso solo a vista e si sta vociferando nell'introduzione dei sistemi visivi a distanza, i videoocchiali. Si spera appunto che introducano delle eccezioni per questi dispositivi su cui il mercato sta puntando. Numero 4. Servirà una targa digitale.
ed un transponder. Cos'è un transponder? È un dispositivo che permetterà, installato sul nostro drone, di comunicare i dati di volo alle autorità per controllare appunto se noi stiamo rispettando le regole nella zona di volo in cui ci troviamo con i vari parametri. Per quanto riguarda la targa digitale, è una registrazione del drone. Bisogna vedere se la registrazione sarà sul drone oppure sul pilota. I nuovi droni probabilmente avranno già il transponder. Per quanto riguarda quelli vecchi, mi sa che sarà una cosa da comprare a parte. Numero 5. Questa è la cosa più spinosa. La domanda iniziale è proprio legata a quello. Servirà una marcatura CE sui nostri droni. Infatti la nuova normativa prevede che tutti i droni devono avere il marchio CE. La brutta notizia è ovviamente che nessuno dei nostri droni ad oggi lo è. La DJI e le case concorrenti dovranno produrre quindi dei droni già con la marchiatura CE, in cui sarà specificata anche la classe di appartenenza. Ma il problema è appunto legato al pregresso. Non c'è retroattività, quindi ad oggi i nostri droni, anche per chi lo sta comprando ora o lo comprerà la settimana prossima, tanto per capirci, non hanno il marchio CE. Questo fa sì che da oggi al 2022 loro potranno volare nella classe di appartenenza, ma dal 2022 verranno declassati nella categoria A3. Nella categoria Open, la classe A3 è quella dei droni da 4 kg ai 25 kg, che ha tantissime limitazioni, praticamente non si può volare. Nello specifico non possono volare dove ci sono persone, devono stare a una distanza di almeno 150 metri dai centri residenziali e da quelli industriali, quindi o si va in un campo totalmente isolato o ciccia. Gli unici a salvarsi da questa declassazione dovrebbero essere, uso condizionale, i droni sotto i 250 grammi, che sono considerati e resteranno così inoffensivi. La speranza è che la DJI stessa e i suoi concorrenti presentino in futuro dei droni molto più piccoli e miniaturizzati, con le stesse qualità di volo e le stesse qualità video. A livello di videocamere consumer la DJI lo sta facendo un percorso del genere, perché il DJI Osmo Pocket è davvero una videocamera con ottime qualità, pregi e difetti, però molto piccola. Chissà mai se il DJI Spark 2 e il DJI Mavic Air 2 abbiano delle caratteristiche in linea con le nuove normative. Comunque, arrivando alla conclusione, sarà quasi impossibile volare con i nostri droni ed essere in regola con la legge, perché ovviamente se uno prende e parte al di là di tutto, chi non avrà un drone nuovo senza la marcatura CE rischia davvero dal 2022 di non volare più o di avere delle grosse limitazioni sulle zone di volo. Nei prossimi anni ne sentiremo di cotte e di crude. Una legislazione che tenesse conto di questa esplosione che hanno avuto sul mercato questi nuovi droni doveva di sicuro esserci, qualcosa di più oculato anche per responsabilizzare da una parte i piloti e dall'altra per far sì davvero che sia aumentata la sicurezza di tutti. Alcuni eventi di cronaca degli ultimi mesi lo dimostrano. All flights in and out of Gatwick, Britain's second busiest airport, have been suspended after 2 drones were seen flying near the runway. Però la cosa che mi sta proprio qui è il fatto della non retroattività per quanto riguarda la marchiatura CE. Ma mai dire mai, speriamo che nei prossimi mesi, da qui al 2022, venga trovata una soluzione che magari non è così difficile. Per dirla in breve, trovare il modo che anche i nostri vecchi droni, vecchi tra virgolette, riescano a farsi certificare dal 2022 in poi. Niente, spero che questo video vi sia davvero risultato utile per farvi un'idea, perché sapere è potere. Se così è stato, vi invito a mettere un mi piace al video, ma soprattutto vi invito a iscrivervi al mio canale. Prometto che vi terrò aggiornati qualora cambiasse qualcosa a livello legislativo o qualora ci fossero delle novità e delle notizie in merito ai discorsi affrontati oggi. Vi invito anche a guardare i miei tutorial per quanto riguarda il mondo dei droni, in particolare i tutorial legati all'utilizzo delle modalità di volo intelligenti del mio DJI Mavic Air. Vi invito anche a seguirmi su Instagram e su Facebook. Ci vediamo al prossimo video, un saluto, ciao!